Iiiiiiii Allora, abbiamo visto Action Ball 2 Adesso vediamo Action Ball Deluxe Che è la versione di lusso Se Action Ball faceva cagare La versione di lusso, incredibilmente, come controsenso fa ancora più cagare Cioè, io mi aspettavo una versione di lusso Invece è proprio una cacca Guardate che è ancora ulteriormente peggiorato Eeeh, ancora visivamente Vabbè, ho l'altra versione, vedete che aliasing da panico Ecco, e abbiamo questo Proprio, sembra più alto Almeno aveva un po' di tridimensionalità, aveva un po' di effetti Ecco, ecco la classica Machine Gun Attenzione, questo è uno sminchiamento del pad Nega Drive Ecco E' lo sminchiamento che ubriaca la piattaforma Eccolo qua Ecco, sì, visivamente sembra proprio un piattume Almeno l'altro, non so, ha qualche effetto visivo, qualcosina in più Questa è la versione dell'Axe Pensate, la versione dell'Axe Eeeh Un po' di points Con una tripla balla Eccola Un po' di missili Attenzione, c'è il bordello Missili, c'è il bordello Vai Vai, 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 vai Eh, l'effettone, vai Vai Vai, vai, vai Pula Attenzione, c'è il boss Oh Momento topico Attenzione Un po' più di coraggio con il boss Che ci lancia dei missili da panico Dei missili incredibilmente violenti E pieni di vigore E si becca i miei missili, allora Allora se li becca Sì, qualche missile, eh Solo qualcosina Vai Giole G, sì Ok No, merda Vai Ora Cosa cerca di farmi? Cerca di eliminarmi la pallina in movimento Vai col boss, vai Poing Eh, boing Eh, però il missile non si può distruggere con la pallina, eh Vai La blocca, eh E beccati questo Eeeh, questo Eeeh, questo Poing Vai Eeeh, vai Eeeh, boing Eeeh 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 Wuuu Cimicoli brutto Grande fettone arcobaleno Ed è questo La versione dell'axe, eh Non c'è altro da vedere Incredibilmente Eeeh Quando Si va in contrasto con il termine Eeeh Abbiamo un qualcosa Che è standard Qualcosa che è di lusso Ma oltre questa cosa è di lusso E' ancora meno standard Dello standard No? Eeeh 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 Ciao a tutti